Zesemele, figlia di Cadmo, in un giorno lontano, tra le vampe delle folgori. Ho mutato la forma divina in forma mortale ed eccomi alle acque dell'Ispero. Dopo aver istituito in tutta l'Asia i cori ed ordinato i misteri e il mio rito, perché agli uomini fosse palese che sono un dio, giungo a Tebe, prima città greca dove ho destato ululati di donne. Questa città deve capire, anche se non vuole, che ha bisogno delle orge del mio rito. Ed io debbo difendere mia madre Semele, rivelando i miei portali come dio generato da Zeus. È per questo che a tutti i tebani devo dimostrare che sono un dio. Nella città di Tebe cerca di scacciare le baccanti dal monte con la forza, mi metterò a capo delle menadi e darò battaglia. È per questo che ho preso l'aspetto di un mortale. Vengo dalla terra d'Asia, lasciamo il sacro tumoro con servizio di dialito. La fatica, una buona fatica. Di ciascuno, voce non suoni in Fausta. Sempre secondo il rito, io canterò Dioniso. Beato l'uomo che conosce i misteri del Dio. Pura trascorre la vita e il suo cuore baccheggiando rende puro. Celebra l'orgio solenne di Cibele, la grande madre e l'immagine di Tirso, rende l'amore Dioniso. Venite, baccanti, venite! Il Dio figlio di Zeus, le monti di Grisa, la madre incinta di lui è colpita dalla folgore di Zeus, perdette la vita e lo partorì dal suo grembo prima che fosse maturo. Ma Zeus subito lo nascose nella cascia per sottrarla ad Era, e nel termine stabilito dalle mogli lo partorì dio dalle corna di toro, e lo incoronò con corone di serpenti. Ed allora le menadi ai loro capelli intrecciano serpi, rete selvaggia della loro caccia. Oh Tebe, nutrice di semene, corri ebra alla festa, cingiti della pelle maculata del cerbiatto e con la forza violenta del Tirso lava da te ogni macchia. Adesso tutti le mani della terra, io non so liberare al monte dove aspetta la folla delle donne che hanno lasciato le spole e là invasate da Dio. O altri divini di Meta dove Zeus nacque e dove lo daranno per bene e darranno come facente della pelle tesa. Il pezzo di Dio lo rischiarono solo piuttosto gli esaudi frigi e lo portano nelle mani della madre Rea, della piena compagnasse, il grido rituale e la danza delle vacanti. E dolce sui monti, dopo la frenesia della danza, gettarsi a terra, anelando a sangue del capro scottato, alla delizia della sua carne cruda, protesi verso i monti della Frigia, della Lidia, guidati da Dioniso gridare. Scorre la terra di latte, di vino, di miele. Dio una vampa di fuoco dal suo Tirso e la tiene in alto, correndo e danzando le donne. Le eccita con le sue grida, agitando per l'aria la sua morbida chioma. Veniamo a sostenere il suo dolce. Venite, la grande Dioniso, al cuore acuto dei piperi, delle vostre grida e danzate a Dio. Genore, vada qualcuno a dire che ti resi all'oceano. Egli sa bene perché vengo e
cosa voglio fare? Io vecchio, con lui più vecchio. Cingere tetere tirsi, indossare le pelli dei cerbiatti e con le foglie d'edera incoronare il capo. Tiresia, mi è giunta la tua voce mentre ero in casa e ho riconosciuto la voce di un saggio. Eccolo, sono pronto con l'abito del Dio. Dobbiamo rendere onore al figlio di mia figlia, Dioniso, apparsa agli uomini come un dio. Dove danzeremo? Dove poseremo il piede e scuoteremo la testa bianca? Guidami tu, Tiresia, tu che sei vecchio, guida me che sono vecchio. Tu hai con te la sapienza. Io ho dimenticato di essere vecchio e il mio cuore ne gode. A me succede lo stesso. Sono anch'io ringiovanito e impaziente di mettermi a danzare. Il Dio ci guiderà senza fatica. In città siamo soli a baccheggiare. Noi soli siamo i saggi, gli altri no. Io non rido dei numi, io li rispetto. Le tradizioni dei padri, antichi come il tempo, nessun discorso le abbatterà. Nessuna scienza di menti acute. Qualcuno dirà che io non rispetto la mia vecchiaia andando a danzare, ma il Dio non guarda giovane o vecchio, ma da tutti vuole ricevere onore e vuole essere celebrato. Poiché tu, Tiresia, non vedi questa luce, sarò io, con le mie parole, a vedere per te. Ma ecco Penteo, al quale ho dato il potere su questa terra. Com'è agitato? Che novità ci porta? Ero lontano da Tebe quando ho saputo dei mali che hanno colpito tutto ad un tratto questa città. Che le donne, lasciate le case per farsi riti, s'aggirano nell'ombra della selva sui monti, onorano con danze un dio nuovo, quel Dioniso che non so chi sia. Nel mezzo dei Tiasi c'è un cratere colmo e loro, in quella solitudine, acquattate da ogni parte, giacciono volentieri alle gioie dell'amplesso, col pretesto di adempiere da menadi ad un rito, mentre in effetti avanti a Dioniso mettono Afrodite. Le donne che ho afferrato stanno in carcere. A quelle che sono scappate darò la caccia. Dicono che dalla terra di Lidia si è giunto uno straniero che fa magie ed incantesimi, iniziando le giovani a misteri orgiastici. Se lo trovo, gli staccherò la testa. È lui che va dicendo che Dioniso è un dio. Questo è un altro prodigio. Qui vedo l'indovino Tiresia, con la pelle maculata del cerbiatto, e con lui il padre di mia madre, che fa il baccante con il tirso. Mi rifiuto di guardare la vostra dissennata vecchiezza, padre. A persuaderlo sei stato tu, Tiresia. Certo, vuoi introdurre fra gli uomini la nuova divinità per trarne guadagno. È la canizie che ti salva. Se no, finiresti incatenato in mezzo alle baccanti. Quale impietà! Non hai nessun riguardo degli dèi, né di Cadmo. Tu, Penteo, disonori la tua stessa stirpe. Ascolta, Penteo. Questa divinità di cui tu ridi un giorno sarà grande nell'Ellade. Più grande di quanto io non sappia dire. Due cose hanno nel mondo il primo posto, giovane. La dea Demetra, che nutre gli uomini con il secco frumento, e Dioniso, che donò il vino agli infelici mortali, unico rimedio per il loro soffrire. Ascoltami,
Penteo, Dioniso è anche profeta, perché il furore bacchico e il delirio hanno virtù profetiche. Quando il Dio entra nel corpo in abbondanza, distenna e fa predire il futuro agli invasati. E poi, Penteo, non credere che il potere sia tutto per gli uomini e non pensare di essere tu solo saggio. Accogli dunque in questa terra il Dio, baccheggia, liba, incoronati il capo. Non sarà certo Dioniso a costringere le donne all'orgia. Bisognerà guardare alla natura di ciascuno. Neppure in mezzo all'orgia una che è casta si corromperà. Dai tuoi discorsi non mi lascerò convincere a combattere contro un Dio. Vecchio, le tue parole non offendono Apollo e tu, rendendo onore a Dioniso, dai prova di saggezza. Egli è un grande Dio. Il consiglio di Tiresia, o figlio, è giusto. Non infrangere la norma. Tu sei smarrito. Credi di essere in senno e non lo sei. Se non credi che questo è un Dio, dillo dentro di te. Ma pubblicamente afferma che lo è, in modo che Semele appaia madre di un Dio, sicché per noi e per tutta la stirpe sia grande onore. Su, vieni con noi. Non contagiarmi con la tua follia. Di questo maestro della tua stoltezza farò giustizia. E tu, vai a scovare l'effeminato straniero che introduce tra le donne il nuovo male e macchia i nostri talami. Infelice! Non sai quello che dici. Vieni, Cadmo. Andiamo noi a pregare per lui e per Tebe. Seguimi con la tua verga d'edera. Sorreggi la mia persona. Io farò lo stesso con la tua. Bisogna servire Dioniso, figlio di Zeus. Speriamo, Cadmo, che Penteo non porti il pianto nella tua casa. Thank you.
Presidente O, abbiamo catturato la preda che ci avevi ordinato di cacciare. Sorridendo si è lasciata legare, facilitando il nostro compito. Invece le baccanti, date prese, legate e tenute prigioniere, sono scomparse e vanno libere per i campi invocando Dioniso. Sciogliategli le mani, non può fuggire. Nell'insieme non sei malfatto, forestiero, almeno per il gusto delle donne. Ed è per loro che sei venuto qui a Tebe. Dimmi chi sei e da che stirpe provieni. La mia patria è la Lidia. Dove hai imparato i misteri che porti nell'Ellade? Nella mia patria, da Dioniso, figlio di Zeus. Là un altro Zeus mette al mondo nuovi dei? No, è lo stesso che qui si unì con Semele e che mi ha trasmesso i riti ed i misteri. Che riti sono? Sono riti segreti. Nessuno che non sia iniziato può conoscerli. E che vantaggio danno a chi li pratica? A te è proibito saperlo. È un bene di cui l'uomo deve fare esperienza. Ben raggiro per rendermi curioso. Questi misteri detestano gli empi. Tu dici che l'hai visto con i tuoi occhi il dio. Com'era? Come voleva essere? Altro raggiro. Il saggio sembra stolto a chi non sa. Tutti i barbari celebrano i suoi riti di notte. La tenebra è sacra. In essa c'è insidia e corruzione. Il peccato può consumarsi anche di giorno. Devi scontarli i tuoi sofismi perfidi. E tu, la tua ignoranza e la tua impietà. Ti metteremo in prigione. Il dio mi libererà quando lo vorrà. Il dio che vede ciò che subisco e che è qui vicino. Dov'è? Non lo vedo. È con me. Tu sei un empio e non lo vedi. Questo disprezza te e me. Prendetelo, legatelo vicino alle stalle, che veda buio e tenebra. Falle lì le tue danze. Quanto alle donne tue complici, noi le renderemo schiave. Per questa violenza ti punirà Dioniso, il dio di cui neghi l'esistenza. Il torto che tu fai a me lo fai a lui. Tu metti lui in catene. Di vittoria per tutta la casa! Brucia la ressa di Perseo! Non vedi il fuoco? Operati! A terra! A terra!
dite, donne barbare, così da prostarvi a terra? Su, alzatevi, rassicuratevi. Oh, luce suprema, che doni l'estasi bacchica! Con quale gioia ti rivedo! Senza di te ero sola! Vi siete non avevo nessuno! Vi siete perdute d'animo quando vi portarono nella buia prigione di Penteo? Certo, come potevo non temere! Nessuno era qui a proteggermi! Ma le mani non erano legate con catene! Mi sono liberato da solo e in questo io l'ho beffato! Egli credeva di incatenarmi, la sua è stata un'illusione! Trovato un toro nelle stalle in cui mi aveva rinchiuso, lo legò e sfogò su di esso la sua ira, credendo che fossi io. Ed io, dopo la rovina del palazzo, tranquillo sono uscito e vengo da voi. Ecco, so da un passo, sarà Penteo. Ho patito un terribile colpo. Lo straniero è fuggito. Guarda, eccolo qui. Come hai fatto a liberarti? Calmati, non ti avevo detto che qualcuno mi avrebbe liberato? E chi? Colui che fa nascere per gli uomini i grappoli della vite. Bel dono! Bel dono! E tu non lo apprezzi? Farò chiudere tutte le porte. E con questo... gli dèi non le scavalcano? Sei saggio tu, tranne quando è necessario. Proprio quando è necessario sono saggio. Ma prima ascolta le parole di quest'uomo disceso dal monte per portarti notizie. Ho visto le baccanti furiose che deliravano. Vengo, signore, a dire a te e alla città che esse compiono cose tremende. Al di là di ogni prodigio. Dimmi, per ora, se posso parlare liberamente. Temo il tuo carattere. Parla, parla pure. Da me non avrai alcuna pena. Quanto più grave sarà ciò che mi dirai sulle baccanti, tanto più dura sarà la nostra giustizia verso colui che ha insinuato nelle donne queste arti. Mentre spingeva al pascolo i miei vitelli, vidi tre fiati di donne, dei quali il primo guidava Autonome, il secondo tua madre Agave e il terzo Ino. Tutte dormivano col corpo abbandonato castamente. Tua madre, udendo i mugiti dei buoi, si levò in piedi in mezzo alle baccanti e lanciò il grido sacro per risvegliarle. E quelle s'alzarono subito in piedi e sciolsero i capelli, e avevano pelli di cerbiatto sui corpi e serpi che leccavano le loro guance. Battendo i tirsi, dalla terra sgorgava acqua rugiadosa, latte in gran copia, miele e vino. Se tu fossi stato presente, vedendo tali prodigi, avresti invocato con preghiere il Dio che ora disprezzi. Ci riunimmo pastori e mandriani per decidere cosa fare, e uno disse: vogliamo dare la caccia ad Agave, la madre di Penteo. Vogliamo trarre la via dal delirio dell'orgia. Avremo la gratitudine del re. Sua proposta ci parve saggia e ci appostammo tra cespugli. Quelle, allora stabilita, scuotono i tirsi per celebrare il rito e ad una voce invocano Dioniso. Tutto il monte con le sue fiere si univa al rito, era dovunque un correre e non c'era più nulla che rimanesse fermo. Ed ecco Agave che grida: miei cani veloci, questi uomini ci danno la caccia, ma voi seguitemi e armate le mani con i tirsi. Noi fuggendo evitammo d'essere dilaniati dalle baccanti, ma loro si gettarono sulle vacche e le fecero a pezzi con le sole mani.
poi assaltarono come nemici, tutto stravolgendo e devastando e strappando i bambini dalle case. Filava riccioli, portavano il fuoco e non bruciava. Gli uomini, tirati per i saccheggi delle baccanti, prendevano le armi. E allora, signore, accadde un prodigio spaventoso a vedersi. A quelli la punta dei giavellotti non si macchiò di sangue. Le baccanti, lanciando i tirsi con le mani, li ferivano e li mettevano in fuga. Ed era segno che un Dio era con loro. Questo Dio, chiunque egli sia, accoglilo, signore, in questa città. Perché è grande in tutto, e anche in questo è grande. Nell'aver dato agli uomini il dono della vita che sopprime il dolore. Senza il vino non c'è Afrodite, e per gli uomini non resta altro piacere. Non ho timore di dire che Dioniso non è inferiore a nessuno degli dèi! Ormai, come un fuoco, divampano le violenze delle baccanti. Non è più il caso di indugiare. Va, corri alle porte e di a tutti gli uomini che si armino per affrontare con me le baccanti. Le mie parole non ti persuadono, Penteo. Tu mi offendi e tuttavia ti consiglio di non prendere le armi contro il Dio. Non cercare di farmi rinsavire. Verseremo molto sangue di donna nelle valli del Citerone. Vi darete tutti alla fuga. Sarà una vergogna. Ma se vuoi, senza usare le armi, porterò qui le donne. O preferisci vederle riunite sulle montagne? Sì, lo preferisco. Andrò io sulla montagna a spiarle. L'uomo è caduto nella rete. Andrà dalle baccanti e troverà la morte. Oh Dioniso, ora tocca a te agire. Vado a preparare Penteo, che sarà ucciso dalle mani di sua madre Agave. Dovrà riconoscere che Dioniso, figlio di Zeus, è Dio possente, terribile, ma mite con gli uomini. Testa dei nemici! Ciò che è bello è sempre caro! Ciò che è bello!
felice, costui io ritengo beato. Venteo, esci di casa, andiamo a spiare tua madre e il suo corteo. Mi sembra di vedere due soli e due città. E tu che mi guidi, sei sempre stato così. Il Dio che prima era ostile, ora ci accompagna benevolo. Tu vedi le cose che devi vedere. Guidami attraverso la città di Tebe. Seguimi, sono la tua guida, la tua salvezza. Altri ti riporterà indietro. Colei che mi generò, io avrò il premio che merito. Tendi le mani, Agave. Guido questo giovane verso una grande prova. Il vincitore sarò io, Dioniso. Lasciata Tebe, salimmo sul Citerone. Penteo, io e lo straniero che ci faceva da guida, e giungemmo in una conca erbosa dove le baccanti sedevano e cantavano un inno in onore di Dioniso. Felice Penteo, volendo vedere i riti osceni delle baccanti, salì su un abete, ma venne visto. Ed ecco una voce dal cielo, Dioniso credo. Baccanti, colui che ride di voi, di me e dei riti sacri dell'orgia, lo conduco a voi, fatene vendetta! Appena le figlie di Cadmo udirono l'ordine del Dio, si lanciarono veloci e scavalcarono il torrente, e Penteo divenne lo sventurato bersaglio delle Menadi. Ma l'infelice... ma troppo in alto per essere raggiunto dalla loro furia.
Apollo, la sua madre Agave. Baccanti, mettetevi in cerchio, afferrate il tronco e catturiamo la belva salita lassù. Divelto l'abete, vento cadde a terra con molti lamenti. Capì che la morte era vicina. Fu la madre che, ministra del rito, diede inizio all'uccisione. Penteo tentò di farsi riconoscere e, toccandole la guancia, disse: «Madre, sono io, tuo figlio, sono Penteo! Abbi pietà, madre, se ho sbagliato e la mia è una colpa! Ti prego, non uccidermi!» Quella, fuori di senno, posseduta da Dioniso, non lo ascoltava. Lei per prima e poi le altre lo fecero a pezzi. Era tutto un grido. Lui che gemeva e quelle che dilaniavano, lorde di sangue, erano le mani d'ogni baccante e tiravano i pezzi della carne di Penteo intorno. Il capo dello sventurato lo prese la madre fra le sue mani e lo infilzò in cima al suo tirso, convinta che fosse la testa di un leone. Superba della preda funesta si incamminò verso Tebe e invocava Dioniso. Io adesso me ne vado. Voglio essere lontano da una così grande sciagura. Vado via prima che Agave giunga a casa. Misero le mani sulla preda
Vieni! Prendi parte al banchetto! Parte io? Oh, sventurata! Madre ignara! Dioniso! Esperto cacciatore! Al momento giusto! Lanciò sulla fiera! Proprio su questa fiera! Le Menadi! Il nostro dio è cacciatore! Presto! Presto, mio figlio Penteo! Loderà sua madre! Che ha preso questa preda! Nata da un leone! Preda gloriosa! E ne sei orgogliosa! La mia gioia è grande! Con questa caccia ho compiuto cose grandi ed evidenti! Oh, infelice! Mostra ai cittadini la preda! Trofeo di vittoria! Oh, Tebani! Oh, Tebani, guardate questa preda! La belva! Preda senza reti né giavellotti! Soltanto con queste mani bianche l'abbiamo presa! Con le nostre mani la belva! E l'abbiamo fatta a pezzi! Ma il vecchio padre! Dov'è? Chiamatelo! Che venga! E dov'è? Penteo! Mio figlio! Prenda una scala! L'appoggi alla casa! E vi salga! Per inchiodare ai triglifi il capo del leone che ho cacciato! Seguitemi! Portate il triste carico di Penteo! È il suo corpo questo! L'ho trovato sparso sul Cideone, massacrato dalle baccanti! Agave sta per venire! Ecco! Io già la vedo! Padre! Padre! Tu vuoi benessere superbo delle figlie che hai! Nessuna mai ne ha generate di più valorose! Questo vale per tutte, ma più ancora per me! Ho lasciato le spole che l'hai per imprese più alte e ho cacciato le fiere con le mani! Come vedi, tra le mani porto il trofeo che ho conquistato perché sia appeso davanti alla tua casa! E tu, padre, prendilo! Sii orgoglioso della mia caccia! Dolore immenso! Uno scempio hai compiuto con le tue mani sciagurate! Oimè, sventura! E prima è tua e poi è mia! Dioniso, chiede la nostra famiglia! Pur essendo nel suo diritto, ci ha distrutto, superando ogni limite. Oh, oh, se il figlio che ho fosse un bravo cacciatore e somigliasse alla madre quando, coi giovani di Tebe, va a caccia delle fiere. Ma lui è solo capace di combattere gli dèi! Tu devi fargli intendere la voce della ragione! Padre! Tu, qualcuno! Vada a chiamarlo! Voglio che mi veda nell'ora della mia grande fortuna! Orrore! Quando ritroverai il senno e capirai ciò che hai fatto, il dolore per te sarà terribile! Che cosa c'è che non va? Che c'è di doloroso? Prima alza gli occhi verso il cielo. Lo faccio? Cosa vuoi che veda? È sempre quello? O ti pare cambiato? È più splendido! C'è sempre quel tumulto nella tua anima. Non capisco. Ma è come se tornassi in me. È la mia mente è come mutata. Può
puoi ascoltarmi e rispondermi lucidamente. È strano come io ho dimenticato a un tratto tutto quello che ho detto, padre. Di chi è la testa che porti tra le mani? Di un leone. Di un leone. Così. Così dicevano le cacciatrici. Guarda bene! Ahimè! Ahimè! Che vedo! Che cosa porto tra le mani! Oh! Guardalo! Vedo il mio dolore! Il dolore più grande! Me sventurata! Ti sembra che somigli a un leone? No! No! È la testa di Penteo che stringo! Oh, mia sciagura! Tutti in una sola rovina. Ha distrutto la casa e me stesso. Oh, madre sciagurata! Tu, Penteo, nato da mia figlia, tu sostenevi il mio tetto e la città ti temeva. Guardando il tuo viso, nessuno avrebbe osato offendere me, vecchio. Da te avrebbe ricevuto la giusta punizione. E tu, carissimo, non ci sei più. Oh, madre sventurata! Tu, figlio, non carezzerai questa guancia con la tua mano. Non mi abbraccerai più, chiamandomi padre della madre. Oh, madre infelice! Non dirai chi ti oltraggia, chi ti offende, vecchio, chi ti infastidisce e turba il tuo cuore. Dimmelo e io punirò. O padre, chi ti offende? Ora
Io sono infelice e tu sventurato. Infelice la madre e sventurati congiunti. Oh, madre assassina! Se qualcuno si sente superiore agli dèi, guardi alla morte di costui e riconosca la divinità! Il figlio di tua figlia ha avuto una punizione per te dolorosa! Eppure è giusta! Padre, vedi com'è mutata del tutto la mia mente! Come potrò, infelice, stringere al petto il mio amato figlio? Quale lamento intonerò? Voglio abbracciare il corpo di mio figlio, baciarlo, io che l'ho nutrito. Il triste futuro che aspetta Agave e le sorelle, io non lo nasconderò. Dovranno lasciare questa città che hanno macchiato e pagheranno per l'uomo che hanno ucciso. Nessuno di loro rivedrà la patria. Per rispetto agli dèi, gli assassini non possono restare nella terra dei loro delitti. Anche tu, Cadmo, dovrai subire sventure. Mutando forma diventerai un serpente, e così la tua sposa. Dioniso, ti preghiamo, noi t'abbiamo offeso ed è nostra la colpa. Tardi mi avete onorato, quando occorreva mi avete ignorato. Lo vediamo, ma tu sei troppo severo verso di noi. Da voi sono stato offeso, pur essendo un dio. Agli dèi non si addice di eguagliare gli uomini nell'ira. Oh figlia, che sciagura! Vecchio andrò a vivere straniero tra gli stranieri. Non avrò riposo, nemmeno quando avrò attraversato l'impero Acheronte. Oh padre! Ed io andrò in esilio, sola, senza di te. Dove andrò, scacciata dalla patria? Non lo so, figlia. Suo padre non può aiutarti. Andiamo. Addio, mia povera figlia. Padre! Addio! Addio, città dei miei padri! Addio, casa! Vi lascio nella sventura, in modo terribile! Uno scempio, il dio Dioniso, ha portato sulla nostra casa! Vado laggiù, dove prenderò le sorelle, compagne infelici dell'esilio. Potessi andare dove l'orrendo Citerone non mi veda. Il Citerone, monte tozzo di sangue, dove non vi sia più il ricordo dell'orgia bacchica. Altre abbiano memoria della mia sventura. Sono Zeus, il padre degli dèi!
e confortare gli infelici mortali. Di attenzione per cortesia. Come preside dell'istituto ringrazio tutti i presenti perché hanno voluto dividere con noi questo momento così importante per la vita del nostro istituto e del nostro paese. Ringrazio in modo particolare il sindaco che è stato disponibile, cortese e sempre affettuoso nei confronti di tutte le richieste che sono venute dal nostro istituto. Ma ringrazio in modo particolare i miei alunni e i miei docenti che hanno lavorato per tutto un anno con serietà e con impegno non indifferente. Ed io ho il piacere dinanzi ai genitori, dinanzi ai parenti, dinanzi ai cittadini di Palazzolo, ho il piacere di presentarli ad uno, a cominciare dal coro delle Baccanti. Coro delle Baccanti. Stefania Amato, Lorenza Bernardo, Marianna Bologna, Nadia Bonfanti, Maria Grazia Breda, Maria Caligiore, Lidia Cannata, Stefania Cannata, Valeria Capriotti, Valentina Di Bartolo, Alessandra Perla, Veronica Perla, Floriana Gallo, Gabriella Galizia, Rosalba Giordano, Carmela Infantino, Laura Lantieri, Pamela Lantieri, Chiara Mangiagli, Simona Mazzarella, Marcella Monaco, Paola Monaco, Carla Puglisi, Federica Puglisi, Valeria Sipala, Itria Spada, Paola Spada, Melina Tomasi, Elisa Vasquez. Ringrazio ancora Renato Messina per l'apporto alle musiche originali. Ringrazio ancora gli alunni Virgilio Nitto, Marco Russo e Gianluca Di Paola, anche loro ottimi collaboratori. E infine ringrazio in modo particolarissimo i docenti che hanno curato la regia e la coreografia. Santa Buonora, Anna Cannata, Lucrezia Di Bartolo, Raffaele Di Bartolo, Lidia Gallo, Lucia Gallo, Concetta Vitrano. Bravi a tutti, grazie a tutti. E ricordiamo ancora, ancora i personaggi, eccoli qua tutti, la scorta, Vincenzo Signorelli e Federico Pizza, Simone Giampaolo,
Francesco Carpino, Fausto D'Angelo, Sebastiano Infantino, Pierpaolo Gallo, Andrea Giliberto, Leonardo Cannata e Angelica Guglielmino. A tutti ancora grazie, arrivederci al 5° Festival del Teatro Internazionale dei Giovani. Buonasera. Allora, un ultimo ringraziamento, ovviamente mi sembrava ovvio, comunque lo diciamo, per l'Istituto Nazionale del Dramma Antico di Siracusa, così sempre pronto a organizzare questi splendidi e magnifici spettacoli. Buonasera ancora a tutti, arrivederci.